Nessun altro ha accesso all'eusapia dei morti e tutto quello che si sa di laggiù si sa da loro. Oh, che si pentinano i lunghi capelli allo specchio. Comunque, adesso sembrano contente queste donnine. Al mattino si sentono cantare. Un cieco con un guepardo alla catena. Una cartigiana col ventoglio di piume di strozzò. Un effebo, una donna con una... All'uomo che cavaica lungamente per terreni selvatici. Viene il desiderio d'una città. Finalmente giunge a Isidora. Città dove i palazzi hanno scale a chiocciola, incrostati di chioccioli marine.